E' strada per la volta stretta, e' grande la volta, e' paziosa la mia che conduce alla perdizione, molto, e' richiesta, e' un gusto la mia che conduce alla vita, e quanto pochi sono quelli che la trovano. Amico mio, non saprò mai come si tracchiamo, uscita dolcivo, mi cominciamo. Attraverso il corpo con questo Gesù, e' orgoglioso il suo cuore del Signore, da uno sguardo, e' grande la volta, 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 e' grande la volta. E' grande la volta, e' grande la volta, e' grande la volta. Grazie a tutti. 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 per le emozioni. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti.